Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Échecs et Maths. Cette semaine, nous irons encore à Corté pour les championnats de Corse par équipe. Les États-Unis tiennent peut-être un nouveau Bobby Fischer. L'Américain Fabiano Caruana s'est imposé dans le tournoi des candidats et affrontera en novembre Magnus Carlsen pour le titre de champion du monde. Enfin, dans notre rubrique tactique, nous verrons un joli piège dans la partie espagnole. 2 settimane dopo il campionato di corsa dei giovani, l'Università di Corti ha accolto stavolta la prima tappa dei campionati di corsa di squadra. 220 giocatori sono venuti a rappresentare il suo club in dei grandi come in dei giovani. Per la prima volta, 2 gruppi di livello sono stati creati. Le squadre favorite, con una media elo sopra 1700, giocano in un gruppo elite, invece che le altre squadre giocano in un gruppo onore. 3 partite mezze lunghe sono disputate in una giornata. Fra le 8 squadre ingaggiate in un gruppo elite di grandi, il Corsica Chess Club 1 è quest'anno di nuovo largamente favorito. Non si vede tanto quale potrà impedire di sollevare il trofeo l'8 aprile prossimo. La giostra dei candidati è stata spettacolare e come 2 anni fa tutto si è giocato all'ultimo giro. Vladimir Kramnik, qualificato grazie a una wild card, ha animato i dibattiti in principio di torneo, ma al giro 4 perde in una posizione favorevole contro l'americano Fabiano Caruana. Il suo avversario approfitterà di suo regalo per dominare la seguita del torneo. L'armeniano Levon Aronian, dopo aver calpiggiato la concorrenza in 2017, non risponde mica alla tesi. Conferma la sua nervosa per sto genere di avvenimento. Sergei Karyakin, vincitore 2 anni fa, strazia anche lui e ciotta anche all'ultima piazza, ma con un morale d'acciaio fa fronte. Vince parecchie volte di fila, sino al punto cruciale del torneo. Il suo duello contro il primo, sempre Fabiano Caruana, a 2 giri di avvio. Una volta di più in i momenti decisivi, il suo sangue freddo farà la differenza. Batte l'americano e gli goglia la prima piazza. Come 2 anni fa, Fabiano Caruana è ridiappato dallo stesso Sergei Karyakin, ma l'americano non crede al fatalismo. Vince e torna e riguarda la sua prima piazza. Avremo dunque diritto a un duello ospitato da poi un pezzo dal mondo scacchistico. Fabiano Caruana di betto a Magnus Carlsen per il titolo mondiale. Voici un piège d'ouverture très instructif dans la partie espagnole. Alors, pour changer un peu, ce sont les noirs qui vont gagner. E4, E5, cavalier F3 attaque le pion E5, cavalier C6 défend le pion, et fou en B5. Voici donc la partie espagnole. L'idée est d'attaquer le défenseur du pion E5. Les noirs ici jouent cavalier F6 avec une contre-attaque sur le pion E4 des blancs. Les blancs défendent ce pion, D2 en D3, voilà. Maintenant, les noirs vont poser un très joli piège. Fou C5. Et les blancs tombent dans le piège. Fou prend cavalier C6, élimine un défenseur dans l'espoir de gagner le pion central des noirs. Pion prend fou. Et cavalier prend E5. Les blancs croquent le pion, mais les noirs avaient tout prévu. Que joueriez-vous dans cette position avec les noirs? Dame en D4, bien joué. La dame attaque le cavalier et menace échec et mat en F2. Ici, cavalier G4 n'aide pas. Les noirs jouent tout simplement fou prend G4. Ce piège d'ouverture montre que le pion central des noirs est une faiblesse dont il faut se méfier.